In questo gruppo meraviglioso che è Radio Montecarlo, Virgin Radio e Radio 105, a Montecarlo c'è un certo Signorini che conduce un programma. Il buon DJ Spine ha rubato la sua voce e ha creato un nuovo face to face. Lo Zodi 105 presenta... Faccia a faccia. Il meglio di Alfonso Signorini. Pronto. Pronto. Pronto, chi è? Hai iniziato bene la giornata? Com'è? Oggi è Santa Marina, fammi gli auguri. Ma come faccio il rapporto? Tu sei di quelli che stanno in campagna? Ah, già lo chiamiamo. Alfonso Signorini Show. Pronto? Eh? Pronto? Peppe, pronto! Sì, è che panna! Ti avevo detto di mangiare pane e mortadella. Ma non fa il culo! Bene! Pronto? Senti stasera la partita con chi la guardi? Chi parla? Che mangi il mattino, Stefania? Ma basta il culo, va! Alfonso Signorini Show! Pronto? No! È iniziato bene la giornata? No! Tu sei di quelli che stanno in campagna! Chi è che parla? Tesoro, tu che cosa sei? Biscotto? Fetta biscottata? Chi cazzo sei? Che marmellata preferisci? Vediamo un po'. Chi se ne frega? Alla f***a! Eh? Alla f***a! Ti avevo detto di mangiare pane e mortadella. Senti stasera la partita con chi la guardi? Con tuo sorella! Ah bene, bene. Quindi con i colleghi? No, con tuo sorella! Con tuo sorella, che p***a! Bravo! Allora, se ti facciamo un po' di pubblicità, dove si mangia a Roma il miglior tiramisù? Dillo pure! Da Gigi il troiore! Che mangi il mattino, Stefania? Stefania! Non si preoccupi, signore, conosco il mio uomo. Metterà una buona parola. Parola, parola, parola. Ristaila! Stefania! Non so Stefania, coglione! È pronto! Rotto in tu... Eh, sì! Non staccia a marmi, bastardo! Ha lo capito? Cos'hai mangiato stamattina? La f***a del tuo sorella, porco! Eh? Oh, pane! Ho mangiato la f***a! Capito? F***a e cattiveria! C***a e cattiveria! Hai iniziato bene la giornata? No, no, è un gole! Porco! Lo tocca la m***a! Lo tocca la m***a! Oì! Stamattina va a mangiare la f***a! E lo mangiare la cattiveria! C***a! Beh, questo ci piace, Peppe, bravo! C***o, ti applausi, porco! A tu sorella! A tu sorella, piacere, ieri sera! C***o, la can! E stamattina la volessi che... Perché c'è anche la f***a! Adesso basta, c***o! C***o, c***o! Che mangi il mattino, Stefania? C***o, ho dito che ve lo mettiamo, Stefania, e te l'ho dito che lo mangio f***a e cattiveria! C***o, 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 c***o! C***o, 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 c